I boccali di birra sempre pieni, jeep e camioncini d'epoca trasformati in pedane per orchestre rock e piste da ballo improvvisate. La festa degli alpini, nei giorni della adunata nazionale che si è chiusa domenica, ha invaso le strade di Rimini come non si è mai visto né a Ferragosto né a Capodanno. Sul corso le fanfare si incrociavano in una girandola sinfonica andata avanti fino a tardanotte. Decine di migliaia le penne nere presenti in città che si sono mescolate con la movida riminese già vivace in un normale weekend primaverile. A macchiare la festa le segnalazioni di molestie verbali e talvolta fisiche con palpeggiamenti nei confronti di donne, episodi che nei giorni si sarebbero moltiplicati tanto da indurre la vice sindaca Chiara Bellini a chiedere agli organizzatori di tenere a bada i propri uomini, condannando ogni atteggiamento sessista. Nessuna denuncia ufficiale in caserma, ma dall'associazione degli alpini non è arrivata alcuna smentita né conferma dei fatti. A scorrere oltre ai flussi di persone erano i fiumi di alcol. Un bar del centro ha raccontato che con gli alpini in città ha consumato 18 barili di birra da 30 litri al giorno, quando era solito esaurirne 4 in una settimana.